Rieccoci, primo Inter Pares, appuntamento del mercoledì, gruppo TV7, siamo in diretta sulla pagina Facebook. Ospite il professor Giorgio Palù, presidente dell'AIFA, che ci ha raccontato e ci sta raccontando tutto quello che è successo in quest'anno e mezzo di pandemia, di virus, di tamponi, di vaccini. Ed eravamo arrivati alle vaccinazioni, ovviamente ci ha spiegato i vari tipi di vaccinazione, perché di una cosa e perché dell'altra, e questo virus però avrà bisogno molto probabilmente, professor Palù, di altre vaccinazioni perché ci sono queste varianti. Allora cominciamo alle varianti, perché le varianti qui c'è anche bisogno della comunicazione. Ci dicono un giorno arriva quella inglese, un giorno quella brasiliana, un giorno quella indiana, un giorno quella africana. Cosa sono le varianti? La gravità una rispetto all'altra e perché arrivano queste varianti? Allora direi che il modo di catalogare i virus, quindi la famiglia dei coronavirus, il genere beta coronavirus a cui appartiene SARS-CoV-2, è quello di raggrupparli in lineaggi. Si chiamano lineaggi, che vuol dire linea, dal latino discendenza. Quindi ogni lineaggio, ce ne sono almeno più di 20 circolanti. Questo virus padrone, chiamiamo il capo. Si può immaginare un albero, ecco, da cui si emana da una gemma un tronco, e poi vari rami che sono dentro. Che nascono sempre dal tronco. Che nascono dal tronco. Ecco, un lignaggio raggruppa virus che sono tra loro imparentati, che hanno un capostipite unico. Io la interrompo perché nascono? Allora, nascono perché replicano, quindi un virus replicando muta. Cioè quell'albero, nel fare i rami, nel fare foglie nuove, più cresce, più si diffonde, più un virus è soggetto a alterazioni del suo codice genetico. Perfetto. Ma lo siamo anche noi. Più invecchiamo e più accumuliamo mutazioni. La mia ignoranza è tale che chiedo spiegazioni. Le cellule umane hanno sistemi di riparo, si chiama riparo del DNA. Certo. E guarda caso, questo coronavirus ha un enzima che ripara i danni, o meglio, le incorporazioni errate di nucleotidi al posto sbagliato, diversamente da tutti gli altri virus a RNA. Quindi muta meno dei virus come l'influenza, l'HIV, il virus dell'epatite C. Pur mutando meno, però muta, perché è pandemico, perché colpisce miliardi di persone. Quindi genera le cosiddette varianti. Che cosa sono? Aspetti, la interrompo, maleducatamente però la interrompo. Queste varianti, perché mi ha fatto un esempio perfetto che è l'albero, i rami arrivano, perché questo ramo è più pericoloso di quello sotto o di quello sopra? Allora, sto introducendo il tema delle varianti. Sono un gruppo di virus molto simili tra loro che hanno differenze nel codice genetico tra il 5 e il 10%, normalmente molto poco, 5%, e si caratterizzano con le stesse mutazioni. Una variante di solito, quelle che conosciamo, ho detto sono più di 20, quelle che conosciamo, alcune le chiamiamo che ci preoccupano o che ci allertano, si chiama variante of concern, dicono gli inglesi, no? Cos'è il concern? È l'attenzione che dovremmo porre. Poi ci sono varianti che interessano perché ancora non le conosciamo e altre che si chiamano sottostudio, quindi le definiamo. Però sono dei virus mutanti che hanno almeno una ventina di mutazioni. Questo virus ha 26 geni, ne ha uno in particolare che ci interessa, perché è contro quel gene, quello che produce la proteina di superficie che si attacca al recettore e che permette al virus di infettarci e contro cui noi vogliamo indurre una risposta anticorpale che neutralizzi l'infezione e blocchi quindi l'infezione, non solo la malattia ma addirittura l'infezione e quindi il contagio, si chiama immunità sterilizzante. Ecco, una variante di solito ha più di 20 mutazioni, nei 25 geni almeno una decina nel gene che codifica la proteina di superficie ed è quello che è responsabile di che cosa? Soprattutto del cosiddetto capacità di sfuggire alla risposta immunitaria, ma anche capacità di infettare meglio una cellula, perché è quello il momento fondamentale, è come una chiave che entra in una serratura. Meglio riconosce la serratura e meglio infetta. Quindi il virus, la variante, è un processo di evoluzione naturale
per un virus pandemico che non aveva conosciuto prima la specie umana per adattarsi. Ricordo che questo virus, negli studi condotti attentamente di sieroprevalenza, ha una letalità tra lo 0,2 e lo 0,3%. Quindi diversamente da quella letalità che conosciamo tutti, i 4 milioni di morti sui 180 milioni, che assommerebbe al 2%, ma in realtà sono solo i casi confermati e sappiamo benissimo che l'80% non è neanche diagnosticato. Perfetto, professor Palu, queste varianti, come le ha spiegate ora lei, avranno un termine? Cioè queste varianti termineranno? La prima domanda. E la seconda, queste varianti avranno bisogno, certi varianti avranno bisogno di un'ulteriore vaccinazione, oppure la vaccinazione che abbiamo copre abbastanza, diciamo, tranquillamente questo virus con tutte le sue varianti? Allora io vorrei sfatare, diciamo, un credo che è parto della comunicazione che fate voi, che il termine variante sia associato, sia sillogico a preoccupazione, a malattia grave, a virulenza. Non è vero. Quindi la variante, come ho cercato di spiegare, è un'evoluzione naturale di un virus che cerca di adattarsi all'uomo. Se fosse più letale si estinguerebbe. Quindi io non conosco nessun virus che nel variare in questo fenomeno di adattamento, cioè di diventare da pandemico endemico, come l'influenza, come gli altri coronavirus che ritornano ogni anno, che aumenti la sua letalità o la sua virulenza, pena la sua estinzione. Quindi dobbiamo cominciare a pensare a queste varianti come un fenomeno naturale che occorre. È importante però che siamo consci che la variante in questione, Delta, è più infettiva. Quindi se infetta di più si trasmette di più e più persone si infettano, c'è sempre il rischio che una ci resti o si ammali gravemente, anche se i dati che vengono dall'Inghilterra, che più di 30.000 casi positivi hanno una letalità dei morti, un numero di decessi, che è simile al nostro, poco più di 20, noi ne avevamo 14 ieri, ma soprattutto le loro rianimazioni si stanno riducendo e anche i ricoveri. E quindi possiamo dire che le vaccinazioni danno una... Arrivo alla vaccinazione, quindi è vero che sono più infettanti, è vero che questa infetta anche i più giovani e quindi dobbiamo stare attenti. Se dobbiamo stare attenti vuol dire che dobbiamo seguirle, quindi non tutti liberi, tutti all'aria aperta. Stiamo attenti soprattutto negli ambienti chiusi, le protezioni individuali, il Green Pass che è fondamentale e poi quindi la mascherina e la sanificazione degli oggetti, delle mani eccetera. Quindi i vaccini che ruolo giocano? Ecco, il dato importante che ci viene da Israele, che è stato un esperimento in campo aperto, ma anche il Regno Unito, perché hanno vaccinato quasi il 50% della popolazione, gli inglesi, gli israeliani molto di più, hanno visto che tutti i vaccini, sia a vettore adenovirale, AstraZeneca, Janssen o Johnson & Johnson, Moderna e Pfizer, sono in grado di proteggere dall'infezione, forse un poco meno con questa ultima variante più infettiva, ma proteggono più del 90% dall'ospedalizzazione, quindi dall'evento malattia. Quindi i vaccini sono fondamentali per le varianti. Senta, è ancora troppo presto, perché ovviamente questo vaccino è stato inserito da poco nel corpo umano, per dire che durata avrà. Tanti dicono 8 mesi, tanti leggevo addirittura 2 anni. Ecco, lei, Presidente dell'AIFA, siete riusciti a capire tramite gli studi quanto potrà durare o ancora prematuro questa domanda? L'AIFA si occupa di validazione di farmaci, di farmacovigilanza, di vaccinovigilanza, gli studi le vengono affidati una volta che passano nei registri, quindi ex post. Quindi no, questa è più una risposta che la scienza e la virologia ha già dato, quindi lo aveva dato negli anni 60, 70, soprattutto negli anni 80, 90, quando si facevano gli esperimenti con i coronavirus alfa e beta del raffreddore e si sapeva già da allora che i volontari che si inoculavano con virus del raffreddore che avevano acquisito 2 anni prima erano protetti.
dall'infezione naturale e dall'immunità naturale. Quindi, avendolo contratto 2 anni prima, erano ancora protetti. Oggi noi sappiamo, non solo l'abbiamo visto con SARS e MERS, che la protezione, l'immunità è alquanto duratura. Con la vaccinazione di milioni di persone sappiamo che gli anticorpi, quelli che neutralizzano l'infezione, quindi bloccano il virus, indotti dal vaccino, persistono per più di 6 mesi. Anche a 9 mesi o più, ma soprattutto che esistono cellule memoria, linfociti B e T, che permangono ancora più a lungo. Quindi vuol dire che l'immunità nell'ambito e nei confronti del coronavirus è alquanto duratura. Oggi abbiamo un Green Pass della durata di 9 mesi, quindi si presuppone che un vaccinato, uno che ha avuto un'infezione naturale e una dose di vaccino, basta una dose sola in chi ha contratto l'infezione, almeno ci dovrebbe garantire per questi 9 mesi, ma lo scopriremo in corso di vaccinazione di massa, quindi saranno i dati che stiamo acquisendo via via che ci diranno quanto a lungo. E poi ci saranno sempre dei soggetti, ma anche questo lo sappiamo, che gli immunodepressi idealizzati, i soggetti che stanno facendo farmaci anticancro, gli immunodepressi per trapianto, ecco, in questi soggetti noi dovremo accertare la risposta immunitaria, quindi non possiamo fare gli esami serologici a milioni e milioni di persone, ma a questi sì, e abbiamo già studi che ci dicono che in quel caso è necessaria una terza dose fatta subito. Quando faremo la terza dose noi, che siamo vaccinati, ecco, questo non glielo posso ancora dire, dobbiamo aspettare. Dobbiamo aspettare. Senta, professor Palù, io faccio il vaccino anti-influenzale e mi dicevano che ovviamente non ha la copertura per il SARS, per il Covid. Il Covid invece ha la copertura per l'influenza normale? No, sono 2 famiglie di virus nettamente diverse. Quindi devo fare entrambi i vaccini? Quindi con antigeni diversi bisogna fare entrambi i vaccini. Ecco, è importante farli entrambi per un motivo molto semplice, perché specie nella stagione invernale diventerà un problema diagnostico, perché ricordiamolo che i sintomi sono sovrapponibili a quelli di un virus respiratorio, in particolare dell'influenza. Ho già detto che si differenzia dall'influenza, in particolare queste varianti, perché hanno un tempo di incubazione maggiore, quindi da un certo punto di vista sono più pericolose, perché soggetti asintomatici sono portatori di virus per più lungo tempo e hanno anche un indice R con 0 che è superiore a quello dell'influenza, che è un po' meno di 2. Quindi è importante soprattutto nella stagione invernale coprirsi anche per l'influenza. Certo, questa storia ci ha insegnato tante cose, ci ha insegnato l'importanza anche dei virologi, degli immunologi. Una volta si pensava che l'importanza lo aveva il chirurgo, il medico, e si pensava che il virologo, sì, vabbè. Invece oggi ci accorgiamo che tutto nasce da lì, che lo studio e le ricerche nascono da lì, che i tumori e tante altre malattie che hanno una mortalità altissima nascono dagli studi che fanno i virologi. È rivalutato insomma il virologo purtroppo per quello che è successo? O è una sensazione sbagliata, professor Palù, che ho avuto? Questo ai virologi, a chi ha professato la virologia per decadi, o per più di 40 anni come me o pochi altri colleghi che conosco in Italia, fa solo piacere. Ecco, una cosa che non fa piacere è vedere banalizzata la virologia, questo attestato di virologo che voi date a tutte le persone. Ecco, la virologia è una scienza vera, è una scienza biomedica, forse la più affascinante. Chi l'ha professata è stato accreditato forse nel maggior numero di premi Nobel. Vorrei solo ricordare scoperte fondamentali, per esempio che ci hanno insegnato i batteriofagi, che il DNA è il principio infettante e non le proteine, che l'RNA è una molecola che forse ai primordi è stata la prima molecola, essenziale, il primo codice genetico diffuso sul pianeta, perché ha capacità catalitica, quindi di riprodursi. Sappiamo poi che i virus sono correlati al cancro, altra scoperta, all'AIDS, il premio Nobel dell'anno scorso dato a 3 virologi che hanno scoperto il virus dell'epatite C, dato poi la scoperta dei farmaci antivirali, non vorrei citarli, ma li conosco
tutti questi soggetti. Quindi Diciamo è una che... disciplina bellissima che purtroppo è stata banalizzata da certi interventi, ecco, e direi anche un po' svilita, perché quello che fa un virologo è studiare approfonditamente qual è la natura patogenica del virus, i suoi geni, studiare i farmaci, studiare i vaccini, non è tanto fare predizioni. Ce lo dici dopo la pubblicità, e qui arriviamo alla comunicazione, dove lei prima ha detto che appunto le varianti abbiamo dato una grande responsabilità e gravità a noi della comunicazione. Poi le chiederò invece appunto ai virologi che hanno partecipato a moltissime trasmissioni nazionali, che ognuno diceva la sua, se hanno comunicato bene oppure no. A tra poco.